Al via il nuovo anno scolastico. In Sicilia le lezioni avranno inizio il prossimo 12 settembre, esattamente mercoledì prossimo, per concludersi l'11 giugno. Quest'anno saranno 211 giorni di scuola per gli studenti siciliani. Ridotte anche le pause durante l'anno. È stata abolita la festa dell'autonomia regionale del 15 maggio, dunque le scuole non chiuderanno e nelle aule si studierà il tema dell'autonomia siciliana. Aboliti anche i ponti durante l'anno scolastico, non ce ne sarà neanche uno. In quasi tutte le altre regioni, venerdì 2 novembre, giorno in cui si commemorano i defunti, e sabato 3, gli alunni saranno in vacanza, mentre nell'isola le lezioni si svolgeranno normalmente. Le vacanze di Natale dureranno 16 giorni in tutto, dal 22 dicembre al 6 gennaio. Più brevi le vacanze di Pasqua, 21 aprile, che inizieranno il 18 aprile e finiranno il 25. Festa della liberazione. Alle festività vanno aggiunte solo la festa di tutti i Santi, 1 novembre, l'8 dicembre, Immacolata Concezione, il primo maggio, festa del lavoro, 2 giugno. Festa nazionale della Repubblica, che quest'anno non regalerà agli studenti un giorno di vacanza, perché sarà domenica. I consigli di istituto, sfruttando l'autonomia scolastica, potranno però decidere di sospendere le attività scolastiche per altri 11 giorni, quindi magari regaleranno agli studenti un ponte. Le novità dell'anno scolastico non finiscono qui. L'alternanza scuola-lavoro dovrà essere compresa nei 200 giorni dell'attività didattica. Ed in particolare ad Agrigento la prima campanella suonerà già da domani, 6 settembre, per il tecnico commerciale Sciascia. Infatti, se la data ultima è quella del 12 settembre, grazie all'autonomia scolastica, ogni istituto ha potuto cucirsi addosso il proprio calendario. Giovedì suonerà la campanella anche allo scientifico musicale Majorana e all'Empedocle Classico. Venerdì toccherà all'istituto commerciale Foderà e al geometra Brunelleschi. Lunedì prossimo, ad entrare in classe, saranno gli alunni del Leonardo, del Politi e del Fermi. Grazie a tutti.